Sono davvero orgoglioso di essermi candidato sindaco con un movimento trasversale ai partiti, con un nome che la dice tutta, Taranto senza Ilva. Siamo al quartiere Tamburi, in via De Vincentis, guardate qui, c'è una targa sotto appunto una finestra con una scritta che parla da sola. Ennessimo decesso per neoplasia polmonare, Taranto Tamburi, 8 marzo 2012. La gente è stanca, la gente è esasperata, la gente non ne può più. Una mattanza che dura da decenni. Siamo stanchi di vedere vite spente. Tutte le forze politiche, dico tutte, sono responsabili di questi decessi perché hanno contribuito anche loro a far sì che l'Ilva continuasse a sputare veleno e a seminare morte. E a pochi metri da quella terribile targa, eccone un'altra, datata agosto 2001. Nei giorni di vento nord-nord-ovest veniamo sepolti da polveri di minerale e soffocati da esalazioni di gas provenienti dalla zona industriale Ilva. Per tutto questo gli stessi maledicono coloro che possono fare Per questo mi candido sindaco di Taranto. Dopo 20 anni di battaglie, di battaglie a difesa dell'ambiente, battaglie che mi costarono anche il posto di lavoro a Bluestar, ma sono orgoglioso di quello che ho fatto. Vi chiedo il voto in nome del popolo inquinato, in nome degli ammalati e dei morti di cancro. Anche io sono figlio di un papà che non c'è più, ucciso dal cancro.